Dopo il fulmineo colpo dei ladri che hanno portato via 9 moto da 100.000 euro, la misura estrema dell'esasperato titolare di una concessionaria di Carbonera. 27enne marocchina arrestata dai carabinieri dopo aver aggredito due diciottenni a Conegliano e Vittorio Veneto per rapinarli del cellulare, una delle vittime ferita. Giungla di regole, stretta sulle norme di sicurezza e burocrazia, tutto questo rischia di far sparire sagre e manifestazioni, l'appello del presidente delle Proloco. Comunale Treviso, la campagna elettorale entra nel vivo, domani arriva Matteo Salvini per sostenere la candidatura di Mario Conte, sotto l'orologio di 300 anche Giancarlo Gentilini. E domani al via anche l'officina Treviso del sindaco Manildo, associazioni e cittadini insieme per le linee del programma. Intanto la sinistra di Coalizione Civica ufficializza la rottura, correrà con un suo candidato. Alle 13.05 rintocchi della campana della Torre Civica per ricordare il bombardamento di 74 anni fa, una spilla per tutti i presenti, stop alle bombe sui civili. Continua il nostro viaggio nella memoria della Grande Guerra, oggi vi raccontiamo il fondamentale apporto dei muli e cavalli nel conflitto attraverso la forgia da trincea dei maniscalchi. Telespettatori di Antena 3, buonasera, buonasera e bentrovati all'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. In primo piano dunque la cronaca, un fulmineo colpo, 9 moto sparite, 100.000 euro di bottino e allora per il titolare di una concessionaria di Carbonera arrivano le misure estreme. Si tira su un muro? Tiro sul muro, senti? Definitivo. Muro e sperando che tenga, purtroppo non posso fare altro. A mali estremi, estremi rimedi. Via la porta a vetri, semidistrutta, testimone muta della propria vulnerabilità. Al suo posto, dove per tamponare la ferita era stato messo questo portone in ferro, gli operai posano uno dopo l'altro pesanti mattoni in cemento, per tirar su una barriera che si spera possa opporre maggior resistenza contro gli attacchi esterni. Come quello inferto l'altra notte dai ladri alla concessionaria Kawasaki della famiglia Rebuschi, nella zona industriale di Biban di Carbonera. I ladri, dopo aver scassinato e aperto il cancello, hanno sfondato la vetrata e sono entrati da qui, rubando 9 moto fra quelle presenti nel salone. Più che un furto, un vero e proprio blitz, studiato nei dettagli ed eseguito così velocemente da eludere tutte le contromisure. All'arrivo della polizia dei ladri non c'era più alcuna traccia, così come delle moto. L'allarme è scattato, circa in 5 minuti è arrivata prontamente la polizia, i carabinieri, la guardia giurata, siamo arrivati anche noi, però sono stati velocissimi, una cosa mai vista. Ingente il bottino, calcolato in circa 100.000 euro. Hanno preso delle moto molto costose, tipo la Ninja H2 SX nuova, una SX, delle moto anche purtroppo nuove che dovevamo consegnare oggi ai clienti. Il sospetto fondato è che la banda abbia agito a colpo sicuro. Io avevo messo su Facebook l'arrivo di questa nuova moto, probabilmente da là hanno capito che c'era, però dalla dinamica si capisce che era premeditato perché hanno preparato le vie di fuga dai campi dietro qui alla zona industriale, non sono andati per strada sostanzialmente, poi hanno caricato dopo le moto. Fuori del negozio è tutto un via vai di clienti e motociclisti che commentano esterrefatti. Dentro i titolari si danno da fare tra sorpresa e sconforto, ma anche con la voglia di andare avanti, tenendo alta la guardia. Adesso stiamo murando, intanto togliamo la vetrina, facciamo un muro armato. Avevamo le telecamere interne, protezioni e faremo anche all'esterno adesso delle nuove protezioni. Non lo so neanch'io perché alle volte ci viene solo sconforto. 2 episodi a Conegliano e a Vittorio, stessa malvivente in azione, una 27enne di origine marocchina e 2 vittime diciottenni. Nel secondo caso anche una delle vittime ferita perché la responsabile delle aggressioni era armata di taglierino. Armata di taglierino ha avvicinato 2 giovani di 18 anni per portargli via il cellulare. In manetta è finita una 27enne marocchina nulla facente, domiciliata a Vittorio Veneto con precedenti di polizia. La donna ora si trova agli arresti domiciliari in attesa del processo. È accusata di rapina e tentata rapina. La prima aggressione è avvenuta a Ogliano. La 27enne si è avvicinata ad una ragazza, le ha puntato il taglierino alla gola e le ha intimato di consegnarle il cellulare. La ragazza però è riuscita a divincolarsi, ma nel
tentare di fuggire, è rimasta ferita al collo. La donna marocchina, non essendo riuscita nell'intento, ha pensato bene di spostarsi a Vittorio Veneto nel centralissimo viale della Vittoria. In questo caso ha avvicinato un ragazzo e gli ha chiesto di poter utilizzare il cellulare. Una volta in mano è fuggita. Inseguita dalla vittima è stata raggiunta. La 27enne però ha nuovamente tirato fuori il taglierino minacciandolo. Il giovane ha subito allertato i carabinieri. Pochi minuti e la marocchina è stata arrestata, in tasca il taglierino e il cellulare della vittima. Blitz dei NAS alla manifestazione Street Food Gourmet di Mogliano Veneto, nei guai un ambulante della catena di franchising di proprietà di Diego Abatantuono e che si chiama The Meatball Family Italian. I militari hanno agito nel pomeriggio di ieri, hanno sequestrato oltre 50 kg di polpette congelate, erano infatti sprovviste di etichettatura che ne tracciasse la provenienza, un intervento preventivo a tutela dei consumatori presenti in massa in questo weekend in città. A finire nel Menino dei Carabinieri un cinquantenne lombardo arrivato a Mogliano con il food truck della Meatball Family Italian on the road, attività come detto in franchising gestita dalla società della quale fa parte anche il noto attore Diego Abatantuono. E adesso lasciamo per un attimo la cronaca, torniamo a parlare del caso Asco, una nuova puntata della guerra tra sindaci sul futuro di Asco Piave. Ieri vi abbiamo raccontato la situazione dopo la sentenza del TAR del Veneto, oggi la contromossa di chi ieri sembrava perdente. La fusione con Asco TLC si può fare, quindi non occorre portare in borsa la holding col pericolo che non sia più fonte di reddito per il territorio. Arriva oggi la contromossa del gruppo di sindaci a cui il TAR del Veneto sembrava avesse dato torto ieri. Indicativo imperfetto perché in realtà nella ventina di pagine della sentenza ci sarebbe scritto che la soluzione interna si può fare. Non dice innanzitutto che non è possibile la fusione con Asco TLC, dice che non è possibile sulla base della Madia fare attività commerciali e quindi è necessario procedere allo scorporo della parte traffico, della parte infrastrutturazione nel momento in cui si ritiene di procedere con la fusione in Asco TLC. Quindi nessuna quotazione in borsa e relative scalate speculative, anche se rimane il dubbio sull'altra commerciale del gruppo, ovvero Asco Trade. Quello che assolutamente va appellato è la parte in cui la sentenza dice che non è possibile procedere con avere l'attività di vendita del gas neppure tramite la quotata, perché dalla vendita del gas arriva l'80% degli utili dell'Asco e quindi direi che le amministrazioni se fossero costrette a vendere la società che fa vendita, allora si potrebbero anche vendere completamente la holding perché non avrebbe più senso. A questo punto più che mai è evidente la spaccatura tra sindaci sul futuro Asco, con il socio privato che pare sia sempre più propenso ad uscire dalla partita. E qui il privato ha un interesse legittimo che però è un interesse completamente diverso rispetto a quello che è l'interesse delle pubbliche amministrazioni. Il grido delle Proloco del Veneto, della Marca Trevigiana e del Veneto, l'appello ai nuovi parlamentari, una nuova legge perché c'è troppa burocrazia che rischia di uccidere sagre e manifestazioni. Una vera giungla di disposizioni normative che risalgono ad un testo unico datato 1936. Norme poco chiare che stanno mettendo in crisi le Proloco. Il risultato è evidente, molte manifestazioni, sagre e feste popolari rischiano di sparire. Nell'ultimo periodo qualcuno ha scelto di non organizzare le tradizionali feste del paese per evitare di incappare in una burocrazia farraginosa. Abbiamo applicazioni non chiare che sono diverse da provincia a provincia, da comune a comune, una confusione totale. Noi abbiamo fatto adesso in occasione del 4 marzo delle elezioni politiche che ci sono state un appello a tutti i candidati perché venga fatta una legge ad hoc sulle manifestazioni temporanee. Dopo 80 anni c'è bisogno di una legge nuova e soprattutto chiara. Per questo, continua il Presidente, ci stiamo battendo. Non è possibile mettere sullo stesso piano manifestazioni con 100 cittadini con quelle dove partecipano invece 10.000 persone. Delle norme soprattutto poi applicabili. È inutile fare, che è un vezzo tutto italiano, fare delle norme che poi sulla carta
possono andare bene e sono inapplicabili, poi non le applica nessuno e sono problemi per tutti. L'Umpli è impegnato in un tavolo a livello regionale con prefettura, ANCI, Vigili del Fuoco e le ASL per trovare delle soluzioni. Va trovato un accordo con quelli che sono gli organi amministrativi del comune, visti quali sono i problemi e risolti caso per caso. Noi ci stiamo impegnando a questo e stiamo supportando le nostre pro loco su questo. Le manifestazioni e le sagre sono la nostra tradizione, cultura, termina e vanno valorizzate. Ancora la cronaca, esce di strada con l'auto e finisce in un fossato. È successo nel primo pomeriggio a Cavaso del Tomba, ferito fortunatamente in modo non grave un uomo che stava al volante della sua auto quando, forse per un malore, ha perso il controllo del mezzo finendo in un fossato a bordo strada, rimanendo poi incastrato con le gambe nelle lamiere dell'autovettura. Immediato quindi l'intervento dei Vigili del Fuoco di Montebelluna, che lo hanno prima liberato e poi consegnato alle cure del SUEM 118. Adesso apriamo la pagina della politica e delle amministrative 2018, partiamo dal capoluogo, si scaldano i motori della campagna elettorale, è una domenica importante, ricca di impegni, il centrodestra e la Lega attendono domani l'arrivo di Matteo Salvini per sostenere Mario Conte. È atteso domani alle 18 il leader del Carroccio Matteo Salvini a Treviso per sostenere Mario Conte alle amministrative del 10 giugno. Il luogo prescelto, la Loggia dei 300, da sempre location simbolo per l'avvio della campagna elettorale leghista. Il segretario federale terrà a battesimo il logo della lista che appoggia il candidato sindaco Conte. Crediamo tutti nella vittoria, ci crede in primis appunto Matteo Salvini, che ci ha garantito che quando avremo bisogno del suo sostegno ci sarà. Insieme a lui tra l'altro ci sarà anche il nostro governatore Luca Zaia e tutti i neoparlamentari, più tutti la schiera di bravissimi amministratori che la Lega vanta tra le proprie file. Insieme a Salvini tutti i vertici del partito, non mancherà nemmeno Gentilini. Ci sarà anche Gentilini? Ci sarà anche Giancarlo Gentilini, l'ho visto, ci siamo incontrati anche questa mattina al gazebo di Sant'Avona e quindi la spinta e l'obiettivo è comune da parte di tutti. Lo sceriffo conferma la presenza domani e lo fa a modo suo. Io credo che la triade o la quadriade fra Salvini, Gentilini, Zaia e Conte sia la carta che manderà a casa questa dittatura comunista. La presenza di Salvini, impegnato a Roma nelle consultazioni per il nuovo governo, sarà proprio l'occasione per avere qualche risposta sul futuro dell'esecutivo nazionale e Gentilini a tal proposito sa già cosa suggerirà al suo leader. Devi andare dal Presidente della Repubblica e dire: noi siamo qua, se ci dai il mandato cerchiamo, ma è necessario rifare le elezioni. Io credo che questa sia l'unica soluzione. E poi è una giornata importante anche per il centro-sinistra, per il sindaco Giovanni Manildo, che domani dà il via all'ex Pagnossina Officine Treviso, l'evento voluto proprio dal sindaco Manildo, un modo per far incontrare associazioni e cittadini per stilare, parlare delle linee programmatiche dei nuovi 5 anni di governo. Intanto però in casa centrosinistra si registra la rottura ufficiale con la sinistra di Coalizione Civica. Dopo il calcio d'inizio della campagna elettorale di Giovanni Manildo a Sant'Antonino qualche settimana fa, domani altro appuntamento importante nella marcia verso il voto del 10 giugno, con una prima bozza di quello che sarà il programma del sindaco uscente. Officine Treviso sarà l'occasione per mettere insieme le idee dei cittadini e delle 50 associazioni che hanno aderito all'invito del primo cittadino. Ci sono 500 persone che hanno voluto partecipare per rispondere insieme alle loro domande, alle domande dei cittadini, per costruire insieme il programma di rilancio del cambiamento e di rilancio della nostra città. La creazione veramente di un programma collettivo è nato dal basso, dalle esigenze di tutti noi. Molti volti nuovi rispetto a 5 anni fa. Molte persone nuove hanno aderito all'appello che abbiamo lanciato di mettersi in gioco, quindi di fare ciò che è necessario, mettere le proprie competenze, la propria passione, il proprio entusiasmo. Domani però mancheranno gli esponenti di Coalizione Civica, che hanno ufficializzato la volontà di correre da soli alle amministrative con un candidato sindaco, il 7° al momento, che verrà individuato nelle prossime settimane. Ci presenteremo autonomamente, ma perché non possiamo pensare che la politica sia decisa nella stanza di qualcuno.
qualcuno, da qualcun altro rispetto al nostro futuro. Una decisione obbligata, spiega Caibi, perché l'amministrazione Manildo ha scelto di cancellare la sinistra dalla coalizione spostandosi verso destra. È sempre più chiaro ed evidente lo spostamento a destra. Io mi domando invece il Partito Democratico che cosa pensi, visto che insomma la batosta del 4 marzo è stata una batosta per tutta la sinistra. Secca la replica del sindaco Manildo. Non c'è alcuna virata verso il centro o alcuna virata verso altre parti, c'è proprio la stella polare sulle persone e sulla concretezza. Io non ho tagliato con nessuno, ho soltanto fatto un appello propositivo, a questo appello hanno risposto 500 persone, altre hanno preferito non aderire, ma ognuno va per la propria strada. E intanto anche gli altri candidati scaldano i motori in vista del voto. Ci troviamo oggi a Santa Maria del Rovere, dove riparte... Domenico Lo Sapio, candidato sindaco del Movimento 5 Stelle, continua il suo tour tra i quartieri di Treviso. Oggi è stata la volta di Santa Maria del Rovere, dove ha raccolto le problematiche sollevate dai cittadini e le loro richieste a partire dalla viabilità. Si segnala come particolarmente pericolosa via Tommaso Salsa, dove sarebbero necessari dei rallentatori di tipo lungo, in modo da impedire alle macchine di raggiungere alte velocità. Poi il problema dei fossati e l'idea di coinvolgere la cittadinanza nella loro manutenzione. Sarebbe possibile affidare a quei cittadini che ne avessero la volontà la cura dei fossi antistanti le rispettive abitazioni. Confronto con i cittadini che coinvolge anche gli altri candidati, come Maristella Caldato, espressione di un centro-sinistra sempre più spaccato. La sua analisi di questa frattura che parte dalla parola d'ordine per la sua lista Treviso Unica. La coerenza è la parola d'obbligo nella lista che rappresento, Treviso Unica Tu. La sottoscritta, come consigliere comunale anziano, ha motivato più volte il non rispetto del programma elettorale di Giovanni Manildo. Non c'è solo Treviso al voto, lo sappiamo, ma l'altro comune che potrebbe andare al ballottaggio, quindi sopra i 15.000 abitanti, è Vedelago. Pace fatta dopo, diciamo così, gli anni del sindaco Quaggiotto. Ma probabilmente bisogna andare avanti, l'amministrazione di Paolo Quaggiotto all'epoca aveva amministrato assolutamente bene il comune di Vedelago, però poi la fine era stata quella che sappiamo. Quaggiotto di fatto aveva preso una scelta che noi non abbiamo condiviso, non abbiamo contestato il partito, ma abbiamo contestato la sua scelta personale che non aveva la condivisione di tutti. Vedelago 5 anni dopo lo strappo. Stesso spazio, stessi protagonisti principali, ma diversa la coalizione che sostiene la ricandidatura dell'attuale sindaco Cristina Andretta e del suo vice Marco Perin. Ma la prima domanda è, ma chi gliel'ha fatto rifare? I tanti giovani e i tanti cittadini che ancora mi incoraggiano ad andare avanti e i tanti progetti che ancora non ho visto concretizzati. Ad iniziare dalla circovalazione, magari legata alle opere complementari della Pedemontana, fino al nuovo plesso scolastico che a breve avrà la posa della prima pietra. Vedelago torna dunque alle urne, questa volta con un partito democratico alternativo alla coalizione di centrodestra, fotocopia con aggiunta indipendentista del patto che continua a reggere a Roma. C'è chi dice che voi state facendo questa operazione per tenere un po' in ostaggio la Lega, come dire a Salvini, attendo che se vai sui 5 Stelle poi saltano tutti gli accordi a casa tua. Ma assolutamente no, noi lavoriamo per il bene del nostro territorio, la scelta di oggi a Vedelago è una scelta di continuità con un candidato sindaco che è il sindaco uscente, che è Cristina, poi a Roma vedranno loro, io sono convinto che andranno nella direzione di mantenere solida l'alleanza, altrimenti sul territorio nulla cambia. Una storia inossidabile e una coppia per Vedelago che dura da 15 anni. Qual è il segreto della vostra coppia? Guarda, ci vuole grande condivisione su tutti i progetti. Io con il sindaco mi sento quotidianamente 20 volte al giorno. Abbiamo un grande feeling e spero che questo lo percepisca la gente di Vedelago e che ci rivoti. La moglie non è che sia un po' gelosa, no? No, la moglie non è gelosa perché è anche amica con Cristina e io sono molto amico con Mattia, il marito della Cristina, quindi su questo non c'è nessun dubbio. Da Vedelago a Castelfranco, dove continua la campagna per salvare le mura, la campagna del comune e di Antenna 3. Mi chiamo Coppo Mirko e sono il gestore del Bistro San Giustino, qua dentro il centro storico. Ecco, perché lei ha versato 20 euro? Ho versato 20 euro perché per l'occasione ero lì, ho dato 20 euro, ma faremo altri versamenti
Ecco i trevigiani che ci credono e che vogliono che le mura castellane tornino sicure e soprattutto percorribili. 2 euro per un mattone, l'iniziativa del comune che chiede il sostegno di tutti per un intervento economicamente molto importante. Ma come si fa per poter partecipare al restauro delle mura? Semplice, basta fare un bonifico bancario, il codice IBAN lo vedete in sovraimpressione, oppure venire a Castelfranco e naturalmente fare un versamento presso gli uffici del comune, vi sarà rilasciata ricevuta regolare. E la risposta non sta mancando, con i cittadini che hanno chiesto ad Antenna 3 di apparire perché mettendoci la faccia anche altri possano imitarli. Se aspettiamo sempre che arrivi la manna del cielo per sistemarlo non va bene, bisogna darci da fare tutti quanti, partecipare, piccola offerta, tutti insieme possiamo farcela. E poi c'è la sana competizione con la vicina Cittadella. C'è un po' di invidia per Cittadella che ha già restaurato? Sì, invidia per Cittadella c'è. C'è da dire che hanno cominciato a restaurarli 20 anni fa, e quando in tempi meno sospetti, meno difficili economicamente, e hanno finito l'altro giorno. Certo che Cittadella ha solo le mura, noi abbiamo anche il Giorgione, non so, abbiamo il Giorgione, abbiamo il Radicchio, abbiamo tante altre cose. Quando avremo le mura Cittadella non so, forse lo cancelleranno dalla carta geografica. Allora vi rimostriamo di nuovo gli estremi per versare il contributo. Ecco, Antenna 3 adotta le mura di Castelfranco perché possiate appunto contribuire, è un appello non solo a tutti i trevigiani ovviamente, ai castellani, ma anche a tutti i veneti, perché le mura di Castelfranco sono un patrimonio di tutti. Questi dunque i riferimenti, bastano 2 euro. Adesso una breve pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio in diretta, telegiornale di Treviso, oggi 7 aprile, sono 74 anni dal giorno del bombardamento di Treviso. Alle 13.05 in Piazza dei Signori tutto si ferma, risuonano solo i rintocchi della campana della torre civica per 7 minuti, tanto è durato il bombardamento sulla città il 7 aprile del 1944. Era il venerdì santo quando Treviso si ritrovò nell'incubo della distruzione, 1600 vittime, oltre 100 i bambini rimasti sotto le macerie. Treviso ricorda quel giorno anche quest'anno e lo fa attraverso le spille volute dall'Associazione Nazionale Vittime Civili di Guerra. Presenti in piazza le autorità, ma anche tante famiglie con bambini attenti durante la lettura delle testimonianze dei superstiti. Quel 7 aprile è arrivato come una furia, non ce l'aspettavamo. Ci avevano insegnato a mettere tra i denti un libro in caso di bombardamento, per evitare che il rumore e lo spostamento d'aria distruggessero i timpani delle orecchie e facessero incastrare i denti tra loro. Fuori, la scena che ci aspettava somigliava a quella di una bolgia dell'inferno dantesco, secondo le rappresentazioni più trucide. Il sole oscurato da nuvole spesse di polvere irritante, voragini provocate dalle bombe cadute a grappolo nel cortile di casa, grida e pianti, insieme disperati e liberatori. Il sole che viene offuscato da una nube nera, tutto che si fa all'improvviso buio e poi le macerie, le urla di terrore e di dolore. Questo ricorda Giorgio Fanti, classe 1924. Abitava in piazza San Vito con i genitori e altri 2 fratelli, tutti sopravvissuti all'inferno delle bombe. Siamo sempre andati in terrazza per vedere gli aerei passare, ma quel giorno invece ci hanno mandato le pillole e le viste proprio, è tutto il cielo scuro e io e mio fratello di corsa siamo andati giù per le scale di casa per andare fuori. Una mattina ricca di emozioni, fatte di parole, di sguardi di chi quel 7 aprile di 74 anni fa c'era, e poi l'emozione della musica degli studenti della scuola Stefanini. Dalla seconda guerra mondiale alla prima guerra mondiale, il nostro viaggio del sabato tra gli oggetti della memoria della Grande Guerra. Angelo Cescon, che cos'è questa cosa? Questa qui è una forgia che veniva adoperata nella prima guerra mondiale, caricata nei muli, perché i muli avevano bisogno di rifarsi ogni tanto gli zoccoli. Per decenni è stato un oggetto utilizzato in un'aia contadina, recuperato dal fronte alla fine del primo conflitto mondiale.
Ma la storia di questa forgia è testimonianza diretta della guerra vissuta dagli animali al fronte. Erano chiamati i soldati a quattro zampe, cavalli e soprattutto muli che sui loro basti hanno portato fusti di cannone, casse di munizioni, ma anche i viveri, l'acqua e la posta per i soldati. Ecco perché questa forgia è importante, perché ci ricorda la fatica, la fame, gli stenti e il sacrificio di questi animali, purtroppo che solo gli alpini ricordano nelle loro adunate. Eppure a Pozzuolo del Friuli va ricordata la resistenza di cavalli e cavalieri, dei lancieri di Novara, che si sacrificarono per coprire la ritirata di Caporetto. E la guerra è stata anche di cani, piccioni viaggiatori, buoi, canarini antigas, oltre ai 10.000 cavalli e muli che hanno calcato il fronte. E questo oggetto è il loro ricordo. E questa qua veniva caricata a dorso di mulo, trasportata e all'occorrenza si fermava qualcuno e la faceva funzionare e faceva i ferri al mulo in maniera che potesse continuare il suo lavoro del trasportatore. Quanto pesa? Ma sarà una cosa che peserà 80-90 kg, perciò il mulo dopo la aveva da una parte e dall'altra parte doveva bilanciarla con qualcos'altro. Quasi 2 quintali portati avanti nonostante tutto e tutti, in quell'ostinazione che con gli alpini è diventata leggenda. Come tutte le attrezzature di guerra, anche questa forgia era il massimo della tecnologia del tempo, applicata alla praticità con tanto di pedaliera per il soffio di aria forzata. Là sotto c'è un pedale che facendolo girare muove la chiocciola dell'aria per far andare che qua per i busi venisse fuori all'aria in maniera che tiene il carbone rovente. Uno strumento che dopo la guerra ha continuato a lavorare ancora per molti anni in pace, ricordando a tutti cosa è stata la guerra per gli animali. E anche come ingombro, perché quando ce l'hai parte per parte capisco che il mulo non faceva una bella vita. Vi ricordo, continuate a segnalarci i vostri oggetti della grande guerra, questi i riferimenti 340 321 8728 per sms e whatsapp e treviso@antena3.it per lasciare una mail. È davvero tutto, vi lascio le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito e arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere. Ben ritrovati al meteo. Sarà una domenica asciutta e stabile ovunque, tuttavia il tempo inizia lentamente a cambiare con l'arrivo di più nubi entro la serata. Sul Veneto sarà per lo più soleggiato, sia pure con il cielo che si presenterà irregolarmente nuvoloso. In serata aumentano le nubi, specie sui settori occidentali, con qualche debole fenomeno associato. Le temperature minime saranno comprese tra 5 e 9 gradi, valori massimi invece oscillanti tra 15 e 18 gradi circa. Tempo asciutto anche sul Friuli Venezia Giulia. La giornata sarà all'insegna del sole prevalente un po' su tutti i settori della nostra regione. Il cielo si presenterà infatti poco o parzialmente nuvoloso, più nubi col passare delle ore ma innocue. Le temperature minime saranno comprese tra 7 e 9 gradi, valori massimi invece compresi tra 16 e 19 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Qualche nube in più al mattino sui settori meridionali, ma senza fenomeni degni di nota. Ampio soleggiamento altrove, con cielo che si presenterà al massimo poco nuvoloso, tanto sole altrove. Le temperature minime saranno comprese tra 9 e 11 gradi, valori massimi invece oscillanti tra 18 e 19 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci! Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.